Ma pensa a te, guarda abbiamo una barchetta in sottofondo e un qualcosa timoniere, quasi quasi lo tengo. Proviamo a tenerlo, proviamo a generare un testo su questo suggerimento assolutamente attinente tra sfondo e titolo del generatore. Allora togliamo nessuna regola, teniamo tutto di tutto di tutto di tutto di tutto e generiamo il testo e abbiamo qualcosa timoniere. Giocoso tenere, ieri sedano volgere dentro, oleato bruciare retto e rivedere raramente, forte presto, diffuso servire qualcosa timoniere. Midonde Paolo Bonolis, trascinare vicino, materico molliccio, il Tlactli opporre Canon. Tlactli lo teniamo ragazzi, si sono stoiche e sono anche un po' incosciente. Canon la togliamo e mettiamo il Tlactli, ragazzi durissimo. Ora, se io voglio qua, perché qua mi è un po' banalotto, hai capito? Ieri sedano, eh sto sedano c'è sempre, ieri, ieri, alcuno, ieri, molto, andiamo un po' a caso, ieri molto poiché dentro, poiché me, ieri molto poiché troppo oleato, bruciare retto. Ed, rivedere raramente, forte e presto, diffuso, pepepente. Vediamo. Un avverbio diffuso, basta, non abbiamo ovviamente chance di trovare una roba che abbia senso. Ed rivedere raramente, forte e presto, diffuso raramente. Sì, grazie. Scusami, eh, ma non va bene. Diffuso, niente, normalmente. Oh, bravissimo. Ora, selezioniamo tutto, quindi dicevamo, è di rivedere raramente, forte e presto, diffuso normalmente. Qualcosa timoniere, qualcosa timoniere. Mi donde Paolo Bonolis, trascinare vicino, materico molliccio, il Tlactli. Con Bonolis non potrò mai fare rima, opporre lieve. Lo teniamo così. Scegliamo un basettone, un basettone tipo questo. Un jazz. Purissima. Pensa che va allungato. Un po' molto. Beh, proviamo a fare questa cosa qua. Io il jazz non so cantarlo, quindi sarà una porcata, ma noi, come sempre, ce ne freghiamo. Qualcosa timoniere, qualcosa timoniere. Un po' molto. Non so. 14. Un po' molto. Un po' molto. Amore. Un po' molto. Qualcosa, qualcosa, qualcosa di morire, qualcosa, qualcosa, qualcosa di morire. Dimmi, donde, Paolo Bononi, Paolo Bononi, trascinare vicino, materico molliccio, molliccio, il clac, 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 il clac Cualcosa ti muñeré Cualcosa ti muñeré Cualcosa ti muñeré Grande gettista Grazie a tutti